A tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Ciro, seguitemi su Instagram e su TikTok. Su TikTok mi chiamo CiroSessa22 e su Instagram CiroSessa. E oggi vi farò vedere i nostri squishy. Prima di tutto abbiamo una scatola con scritto scatola degli squishy di Ciro e Carolina. Ora la vedremo. Guardate qui quanti squishy, vi farò vedere dal primo all'ultimo. Prendo il primo, lo squiscioso perché lo sapevamo fare. Il secondo più morbido ma c'è pure duro. Terzo, pure lui un po' più morbido però sempre duro. Quarto, se l'ho detto già prima, scusate. Quarto, un po' più morbido ma sempre duro. Aspettate ragazzi. E poi mi sembra questa faccina. Questa è morbida. E sto iniziando ai morbidi con la vatta. Poi abbiamo fatto questo qui, un gelato, molto bello. E poi una ciambellina molto grande, questa è la più squisciosa. Poi queste patatine con scritto Ciro, Carolina Sessa e Ciro Sessa. Poi questo senza niente, solo le patatine. Poi questo la mia sorella ha un telefono, quello che ha lui, il suo telefono, e questo è il mio telefono, solo che non ho fatto la telecamera qui, quella TV. E niente ragazzi, il video finisce qui e ci vediamo domani ad un prossimo video. Ciao, anzi dopo perché il video giorno, vabbè, non lo so, comunque ciao!